Il Football 8 cerca continuità dopo il successo sul gruppo Progeteam. La Bacci vuole ritrovare la vittoria che manca da 5 turni. È una classica della Lega Calcio 8, il 18° turno, il terzo di ritorno del campionato di Serie A. Questa è Bacci Immobiliare contro il Football 8 Roma Nord. Tutto pronto per l'inizio della gara, il primo pallone sarà giocato dalla formazione ospite. Arriva in questo momento il fischio dell'arbitro, subito una conclusione da parte di Morezzi che termina sul fondo, perde così il possesso la Bacci Immobiliare e può giocare il Football 8 col pallone in verticale verso Manelli che scarica poi il pallone per Tortosa sulla sinistra che prova ad accentrarsi, ancora Tortosa, va bene via, poi allarga sulla destra, il pallone è messo dentro, la risposta del portiere che se la cava, Eusepi prova a tenerla viva, ha iniziato fortissimo la gara il Football 8, ancora Tortosa, si muove bene tra le linee, prova a scaricare il sinistro, pallone che si abbassa e termina di poco, alto, sopra la traversa. Inizio dunque a tutta per il Football 8 Roma Nord. Bacci che ora dovrà rispondere. Se l'è cavata in questo primo minuto di fuoco. Escono ora i ragazzi in maglia nera, la da campo avversaria con il 18 che prova la conclusione e colpisce la traversa. Il bolide fatto partire da Ponziani ha colpito la traversa ed è finito alto. Partita iniziata a un ritmo altissimo. Bacci che ora va a battere questo calcio d'angolo sul secondo palo, il colpo di terza verso il centro, prova ad arrivarci Morelli ma non ci arriva, allora possono ripartire i padroni di casa col pallone sulla destra per Tortosa che mette al centro, la sfera attraversa tutta l'area di rigore, termina dall'altra parte dove non c'è nessuno, può ricominciare Moretti. Morezzi che va centralmente, libera il destro, risponde il portiere che non blocca, pallone che torna ancora tra i piedi del 10 che rimette dentro, la botta col sinistro, poi sfera per il numero 9 che calcia col diagonale, ci ha provato Caponetti ancora vicino al gol, Bacci Immobiliare, partita iniziata fortissimo. Ricomincia il Football 8 da dietro. Due squadre che hanno sicuramente puntato entrambe sulla cercare il gol il prima possibile. Pallone sulla destra ora per Martino, il quale guadagna una rimessa laterale che va a battere all'indietro verso un compagno. Eusepi ci prova col sinistro, risponde bene il portiere che non blocca, provano a ripartire i suoi. Il pallone del numero 3 d'Arpino però si perde sul fondo. Grande botta dalla distanza col mancino di Eusepi. Ora Tortosa va a ricevere, prova ad andare via ma viene fermato, ancora Morezzi, può avanzare il 10, ci prova col destro, sfera che rimane lì, poi la botta dell'11 non è perfetta, ancora Caponetti a provarci. La sua conclusione però questa volta non si avvicina neanche alla porta difesa da Travaglini che va al rinvio con i piedi, dovrà ripetere la rimessa in gioco. Pallone lungo ma riconquistato dalla squadra ospite che prova ora a impostare, verticalizzazione sulla quale interviene Eusepi che rimette in fallo laterale, allora può ripartire il Bacci, pallone in verticale, ancora chiusi però, attenzione all'attacco, se la cava in qualche modo il 4 che poi da Manelli, ci prova col tacco ma non trova nessuno dei suoi compagni e Natalucci lascia sfilare, pallone comodo per le braccia di Travaglini. Martino ora va via rischiando anche qualcosa, riesce poi a servire il 4 che però perde la sfera, il bolide della distanza e ancora la risposta di Travaglini che mette in corner. Ci ha provato con un gran tiro dalla distanza la Bacci, sarà calcio d'angolo, sul punto di battuta c'è Morezzi.
Va lui, pallone basso sul primo palo, Martino allontana di testa, poi Manelli prova a intervenire, ma la copre e guadagna la rimessa laterale Cardinali, che poi va con le mani lungo, allunga il 18 di testa, Martino ci mette una pezza, Tortosa poi interviene in un secondo momento, mettendo un po' d'ordine e facendo ricominciare i suoi da dietro. Scambiano Natalucci e Eusepi col 15 che poi va a lungo da Manelli, che prova a mettere giù col petto, ma viene ostacolato bene da Ponziani, che non gli permette di girarsi e fa guadagnare dunque il possesso ai suoi. Morezzi ora va a prendersi il pallone all'altezza della propria area di rigore, rischiando anche qualcosa. La qualità del numero 10 del Bacci è sicuramente uno dei punti di forza di questa squadra. Pallone in verticale sul quale interviene Natalucci, poi un fallo commesso da parte del numero 7 del Football 8. Si riprenderà Mostarda, si riprenderà con un calcio di punizione battuto in questo momento. Pallone in verticale ancora per il numero 9 che prova a girarsi, Martino si oppone alla sua conclusione e riparte il numero 2, fermato proprio da Caponetti, che lo ha seguito fino alla fine. Morezzi prova a riconquistare questo pallone, lo fa solo per un attimo, però ancora tentativo di Eusepi di servire Mostarda, il quale non arriva su questo pallone. Morezzi perde la sfera, possibilità per Eusepi che si gira e calcia subito. Attenzione perché non è finita, c'è Tortosa che va via sulla sinistra, fa partire il traversone rasoterra, anticipo di Ponziani provvidenziale su Manelli. Morezzi poi messo giù dall'altro capitano Eusepi. Sarà calcio di punizione per la Bacci e si respira dopo 6 minuti intensissimi. Gara partita veramente a un ritmo molto alto, difficilmente le due formazioni potranno tenere tale ritmo per tutta la durata della gara. Bacci che ora prova a gestire il possesso partendo da dietro, pallone sulla sinistra, perso però ancora Martino a recuperarlo, poi il tocco all'indietro per Eusepi che se la cava in qualche modo sull'attacco di un avversario, fa viaggiare Natalucci che poi va da Tortosa, il quale manca il controllo sull'out di sinistra. La rimessa sarà per la squadra in maglia nera, battuta verso Morezzi. Ponziani, ancora Morezzi, avanza centralmente, arriva in posizione tiro, infatti prova la botta, Travaglini risponde, sfera che rimane lì e Caponetti va clamorosamente vicino al gol del vantaggio, vicinissimo al vantaggio al Bacci Immobiliare. Si è trovato il pallone a 2 metri dalla porta Caponetti e non è riuscito a mandarlo in rete. Veramente una ghiottissima occasione, la più clamorosa finora. Ma siamo già dall'altra parte con Mostarda che torna all'indietro, serve poi Tortosa centrale, si va da Manelli, il quale prova a scambiare proprio col compagno. Ponziani chiude ancora, avrà molto da lavorare il centrale della Bacci oggi contro il numero 9 del Football 8. Ancora Manelli, scarica per Martino sulla destra, fa partire un rasoterra deviato proprio da Ponziani. Centralmente c'è Eusepi che restituisce a Martino, perso poi il pallone, prova ad andare via un giocatore della Bacci ma viene atterrato, poi Caponetti guadagna una rimessa laterale. Non c'è stato nessun fallo secondo il direttore di gara ai danni di Marco Ponziani. Allora possibilità ancora per la Bacci sulla sinistra, da cui parte questo tiro cross a giro. L'ha fatto partire Tombesi, ma la sfera non ha trovato la testa di nessun compagno del Bacci Immobiliare. Allora Football 8 che può ripartire, Mostarda di testa all'indietro, Martino la tiene ancora il 2 che poi va a servire il suo capitano Eusepi, ci prova col sinistro, la risposta del portiere, poi Ponziani allontana. Martino la tiene viva di testa ancora per Mostarda, la conclusione di Mostarda è però da dimenticare, si spegne sul fondo. È partita fortissimo la gara, 10 minuti quasi sul cronometro, 0-0 però, tante emozioni, nessun gol qui alla Stella Azzurra dopo 10 minuti di gara.
L'occasione più clamorosa l'ha avuta la Bacci Immobiliare. Ora allontana Travaglini. Morezzi scarica sul compagno in verticale per Caponetti che a campo e può andare. Attenzione perché è scoperto il footballate. Caponetti, il tiro a giro, vola Travaglini che si distende e mette in fallo laterale. Pallone all'indietro per Morezzi che controlla, calcia col destro, termina fuori la sfera. Martino in verticale per il petto di Manelli che mette giù, va centralmente da Eusepi, largo a sinistra per Natalucci, fa partire il traversone Natalucci, ci mette la testa Ponziani, poi allunga Caponetti per l'altro Ponziani che prova ad andare via, fermato da Borrelli che ha impedito a Marco Ponziani di andare verso la porta. La rimessa laterale sarà per il Bacci Immobiliare, battuta in orizzontale ma ha riconquistato la sfera la squadra di casa. Ponziani manca leggermente l'anticipo, Manelli può approfittarne, va via Manelli che poi calcia col sinistro ma colpisce male, schiaccia all'interno e sfera che termina abbondantemente al lato. Morezzi lungo, di testa Martino, poi ancora possibilità per Mostarda che va via ma si allunga la sfera, fa buona guardia l'esterno basso del Bacci Immobiliare d'Arpino. La rimessa laterale è per Martino che va verso Manelli che scarica e la grande conclusione di Eusepi, si stampa sulla traversa, non è finita, riconquista ora il pallone il Bacci Immobiliare con Morezzi che prova a far ripartire i suoi, d'Arpino in verticale, non si sono capiti. Seconda traversa della gara, a colpirla è stata questa volta Andrea Eusepi con un mancino che ha fatto tremare la porta di Tordella. Bacci Immobiliare ancora nella metà campo avversaria, pallone sulla sinistra dove arriva come un treno d'Arpino che fa partire il traversone di prima. Eusepi in anticipo sull'avversario, prova a mettere in viaggio sulla destra Mostarda, torna su di lui Caponetti e lo costringe ad accontentarsi della rimessa laterale. Ancora 0-0, ma quanta emozione alla Stella Azzurra, mentre viene chiamato un time out nelle file del Footballate Roma Nord. Riprende la gara dopo il time out, sono stati 12 minuti veramente ricchi di emozioni, nessun gol però qui alla Stella Azzurra finora tra Footballate Roma Nord e Bacci Immobiliare. La squadra ospite va ora a battere una rimessa laterale, pallone verso Marco Ponziani, il quale viene anticipato da Borrelli. D'Arpino va a rimettere in gioco con le mani verso Morezzi che prova ad allungare per Caponetti, pallone verso il centro, Borrelli fa buona guardia su Ponziani, poi allontana, Morezzi ci mette il piede per un attimo, arriva a Moretti, ma è ancora il 10 della Bacci a avere il pallone fra i piedi, allarga poi sulla destra, da cui parte un traversone verso il centro, l'acrobazia ed è un gol meraviglioso per il vantaggio della Bacci Immobiliare, lo sigla Marco Ponziani dopo 13 minuti di gioco, veramente una perla balistica di rara bellezza, 1-0 Bacci. Fantastica la giocata di Marco Ponziani che dunque è il primo marcatore della gara, gol che era nell'aria dato le grandi occasioni create finora dalle due squadre. Va in vantaggio la squadra ospite ed è un gol importantissimo perché non vengono sicuramente da un periodo facile i ragazzi della Bacci. Manelli col petto prova a fare sponda, c'è possibilità per Caponetti che va via sulla sinistra, libera il sinistro, Borrelli si oppone, arriva Morezzi che calcia ed è l'1-2 fulminante della Bacci che trova 2 gol in 2 minuti, il secondo è di Mauro Morezzi. Uno 2 fulminante, deve ricominciare da zero il Footballate che ha praticamente
annullato quanto di buono fatto vedere finora. Ricordiamo anche la traversa colpita da Eusepi, ancora Bacci in avanti. Il time out ha rotto gli equilibri. Borrelli ora perde questa sfera, Ponziani mette verso il centro, verso Caponetti, il quale via della sua conclusione respinta, ma arriva Morezzi in anticipo su Eusepi. Ancora Morezzi, la classe infinita del numero 10. Andrea Eusepi è costretto al fallo. Morezzi sul punto di battuta, Tortosa e Martino sono i due in barriera per Travaglini. Va Morezzi col destro a giro. Sul secondo palo c'è stata anche una deviazione, sarà calcio d'angolo per la formazione in maglia nera. Sul punto di battuta c'è Tombesi col mancino. Parte Tombesi. Angolo battuto male, però sfera che termina dall'altra parte del campo. Potrà riprendere con una rimessa dal fondo il football 8. Martino sbaglia il tocco, Caponetti combatte ancora sul lato di sinistra, anche Tortosa su di lui. Lo chiude in calcio d'angolo, ma grande lavoro anche in fase di pressing da parte del numero 9 della Bacci. L'angolo è per Morezzi. Arriva ora il fischio dell'arbitro. Va Morezzi sul secondo palo, da cui spunta Gianluca Ponziani, che di testa fa 3-0 per la Bacci Immobiliare dopo 17 minuti di gioco. Dal piede di Morezzi partono solo palloni d'altissima qualità e si è visto anche in questa occasione pennellato perfettamente il cross per Ponziani, che è arrivato di testa sul secondo palo con la difesa del football 8 che sicuramente non l'ha marcato a dovere e ha siglato il terzo gol della gara. Eusepi va ora a recuperare la sfera, prova ad andare via il numero 8 ma viene fermato proprio da Gianluca Ponziani, che ora lancia Caponetti dall'altra parte. Il controllo di Caponetti c'è, rinviene su di lui Martino, che viene toccato duro, sarà calcio di punizione. Spettacolo Bacci ora. Moretti scarica su Natalucci, si fa vedere centralmente Tortosa, che di prima prova a imbeccare Moretti. Viene toccata la sfera da Cardinali, poi allontana definitivamente Ponziani, ci mette la testa Natalucci, alza un campanile Eusepi, ci arriva Manelli che prova a dialogare con Lotto, interviene però ancora Morezzi che prova ad andare via. Borrelli con un gioco pericoloso, arriva il fischio dell'arbitro, calcio di punizione. Cardinali e Morezzi sul punto di battuta. Sarà con ogni probabilità il numero 10, ma la punizione è di seconda, per cui ci sarà bisogno del tocco del compagno prima di calciare. Sono 3 in barriera, Tortosa lasciò il posto a Manelli nella barriera di Travaglini. Tocca Cardinali, il destro di Morezzi a giro, ci mette la testa Borrelli. Poi Ponziani prova ad allungare, ma Eusepi allontana ancora di testa. Manelli. Eusepi, proprio per Manelli, che prova a girarsi, non ha compagni liberi, deve ricominciare da Martino, che allarga su Tortosa, fa partire un esterno sul secondo palo. Non ci ha creduto abbastanza Moretti. Cardinali non l'ha toccata, ma il 10 del football 8 non è stato abbastanza vispo per arrivare su questo pallone e dunque occasione sfumata
Ricomincia ora Eusebi che scambia con Tortosa, ancora Andrea Eusebi, tocca ora su Martino, centralmente si fa vedere proprio Tortosa, ma in anticipo c'è il solito Morezzi che ora ha la possibilità di andare a calciare col destro, Travaglini si oppone ma non blocca, sfera che allora rimane lì, buona per Caponetti che viene atterrato in area di rigore e sarà calcio di rigore per la Bacci Immobiliare. Qualche protesta da parte dei giocatori del Football 8 Roma Nord, ma dalla nostra postazione il contatto è sembrato abbastanza evidente. Tombesi ha la possibilità di realizzare la rete del 4-0. Va Tombesi, pallone che colpisce la traversa e termina alto, manca l'appuntamento col quarto gol e Bacci Immobiliare. Pallone in verticale, deve risvegliarsi ora e approfittare di questo errore il Football 8 per provare quantomeno a riaprire la gara. Moretti, tocca per Martino, può pensare al destro, prova invece a toccare centralmente per Eusebi, poi arriva Natalucci che rinvia più che calciare verso la porta avversaria. Sfera che termina ben al di sopra della traversa della porta difesa da Tordella. Morezzi scarica su Cardinali, veniva verso il centro, Caponetti ha cercato invece di servirlo largo. Cardinali non si sono capiti due, rimessa laterale per il Football 8, ma ancora recuperata la sfera dagli uomini in maglia nera. Morezzi serve Darpino che guadagna una rimessa laterale, pallone per Caponetti che prova a girarsi, ancora attaccato Caponetti, va via. Rimessa dal fondo, ma no, calcio d'angolo, è stato della difesa del Football 8 l'ultimo tocco. Caponetti veramente incontenibile in questa prima fase, sta mettendo in difficoltà enorme la difesa del Football 8. Va Morezzi alla battuta, pallone sul primo palo. Ha provato a sorprendere gli avversari, non ci è riuscito. Manelli, manca l'anticipo Darpino, Manelli può andare, torna però Darpino e poi la scelta di Tordella di metterci il petto, regala un calcio d'angolo agli avversari. Allora all'indietro per Eusebi che calcia, Tordella se la cava e poi il salvataggio sulla linea di porta, incredibile. Tordella aveva commesso un piccolo errore, ha rimediato Cardinali che ha evitato il gol del Football 8, che ora ci crede. Manelli la sponda col petto per Tortosa, ancora Cardinali interviene su di lui. Diciamo che i 3 gol di scarto non sono uno specchio di quanto avvenuto finora. 10 minuti di equilibrio assoluto. Ora Manelli la botta dalla distanza, riconquista la sfera ancora Natalucci che tocca per Eusebi, deve appoggiarsi su Borrelli che va via ad un avversario, poi sbaglia il tocco ad allargare, errore commesso dalla voglia di spingersi nella metà campo avversaria da parte del difensore centrale del Football 8 Roma Nord. Sarà rimessa laterale per la Bacci, battuta ora sui piedi di Morezzi che chiaramente non ha fretta nel liberarsi della sfera, è sempre un piacere per lui avere il pallone tra i piedi. Caponetti controlla, Martino interviene su di lui. 2 i minuti di recupero segnalati dal direttore di gara per questo primo tempo. Un primo tempo bellissimo in cui abbiamo visto ben 3 reti, tutte e 3 del Bacci Immobiliare, che ha anche avuto la possibilità di realizzare il quarto gol ma l'ha fallita su calcio di rigore. Football 8 che probabilmente non merita un passivo così pesante al momento, ma che non è riuscito anche a causa di un po' di sfortuna ad andare in rete. Ora calcio di punizione.
Tortosa col mancino o Martino col destro le possibilità. Potrebbero anche provare la botta per sorprendere Tordella, che finora non si è dimostrato insuperabile. Prova il sinistro a giro Tortosa, non sicuramente la conclusione migliore della serata. Può riprendere l'estremo difensore della Bacci che va in verticale verso Ponziani, Borrelli in anticipo, poi arriva Eusepi che ha la metacampo avversaria davanti, serve Martino che fa partire un diagonale comodo per Tordella che va a terra e blocca, mettendo in movimento poi velocemente sulla sinistra Caponetti che va come al solito via bene, libera il destro a giro, sfera che non si abbassa e termina alta sopra la traversa. Ancora una grande iniziativa da parte di Caponetti, autore di un primo tempo semplicemente perfetto. Si conclude in questo momento la prima frazione di gara. Football 8 Roma Nord 0, Bacci Immobiliare 3. Tutto pronto quasi per la seconda frazione di gara. Gara bellissima finora, il risultato è di 3-0 per la Bacci Immobiliare sul Football 8 Roma Nord. C'è un cambio nella squadra ospite, è entrato infatti il numero 2 Colucci. Per il Football 8 confermato alla stessa formazione che ha terminato la prima parte di gara. Arriva in questo momento il fischio dell'arbitro, si può partire con Tortosa che prova ad andare via sulla destra, viene toccato duro, calcio di punizione. Tortosa è stato toccato duro, ma ad avere la peggio è stato l'avversario. Non riusciamo a capire bene in questo momento di chi si tratta, lo vediamo, sì, è Caponetti. No, D'Arpino, che ha ricevuto un tocco involontario, sicuramente da parte di Tortosa che cadeva a causa dell'irregolarità ricevuta. Fatto sta che si riprenderà con un calcio di punizione in favore del Football 8 Roma Nord. Sul punto di battuta Tortosa e Martino. Va Martino che tocca per Eusepi. Non rimbalza benissimo il pallone, non riesce a colpirla in maniera perfetta il numero 8, conclusione che termina alta sopra la traversa. Cardinali va a lungo, Caponetti lascia scorrere, poi va a colpire di prima col sinistro, Borrelli si oppone, Tortosa lotta ancora con Caponetti che però ha nuovamente la meglio. Si ricomincia allora da Cardinali che va ancora a lungo dall'altra parte del campo dove si fa vedere stavolta il numero 11 Tombesi, anticipato però dal colpo di testa di Tortosa in ripiegamento difensivo che concede il calcio d'angolo alla Bacci Immobiliare. Ancora Morezzi sul punto di battuta, 3 gli uomini in area di rigore, pallone sul secondo palo ancora per Tombesi che riesce a colpire nuovamente di testa. Non Tombesi ma Ponziani, scusate, come nel primo tempo. La sfera è terminata però al lato. Dall'altra parte Moretti anticipato proprio da Gianluca Ponziani che va al rinvio lungo. Poi Natalucci di testa, arriva Martino che calcia addirittura col sinistro. Tordella in 2 tempi blocca. Si lamenta anche un po' con i compagni Martino. Ci sta, dato il risultato, il momento della gara, un po' di sconforto e di frustrazione. L'anticipo ora da parte di Mostarda, arriva ancora Morezzi che tocca all'indietro per Ponziani. D'Arpino riceve questo pallone attaccato da avversario, perde la sfera, poi ancora Morezzi allontana per non prendersi troppi rischi. Attenzione al colpo di testa di Natalucci che regala una possibilità a Tombesi, il diagonale di Tombesi si spegne sul fondo. Natalucci ha regalato questa opportunità all'esterno della squadra in maglia nera, non ne ha approfittato Tombesi spegnendo la sua conclusione, si è spenta sul fondo.
Ancora Tortosa sul sinistro, allarga per Mostarda che controlla, pensa per un attimo al tiro, poi mette il pallone dentro a cercare ancora Tortosa, troppo difficile però agganciare questa sfera in quella zona del campo, la fa sua Morezzi che poi danza sul pallone e costringe Eusepi al fallo. Chiede scusa Andrea Eusepi che conosce bene, meglio di tutti forse, le qualità del capitano avversario. Sono due veterani della categoria, 2-3 giocatori di massima qualità anche di questa categoria. Punizione battuta, Natalucci fa buona guardia, riceve sullo scarico di Mostarda. Ancora il 15, tocca per Eusepi, scambia bene con Natalucci che va via sulla sinistra. Ancora Eusepi, prova ad allungare la sfera, non ce la fa, poi si combatte con Luccio all'indietro, Cardinali allontana, Borrelli prende il tempo, colpisce di testa, va a servire Martino, il tocco centrale per Eusepi che scarica ancora su Borrelli, si ricomincia da Travaglini che va a lungo, c'è Martino sulla destra che ha una prateria, pallone che rimbalza, Martino ci arriva, lo colpisce, D'Arpino fa buona guardia però allontana per Colucci che la mette giù con un grande precisione, poi forse chiede troppo, Mostarda prova ad andare via, libera il sinistro, Cardinali si oppone ancora Colucci, prova l'1 contro 1 con Natalucci, va sul sinistro, colpisce male, chiede scusa Colucci. Tortosa la tiene in campo, poi mette in movimento Eusepi che dall'altra parte vede libero Mostarda e lo serve. Controlla il 7 che non ha troppi sbocchi, va allora da Martino che non è sulla sua fascia di competenza, prova a mettere dentro questo pallone col sinistro. Sbaglia le misure però, allora c'è la possibilità di andare per Caponetti, attenzione perché Caponetti è velocissimo. Lo chiude Natalucci. Fallo di ostruzione, calcio di punizione. Tra gli incubi dei difensori del Footballate Roma Nord probabilmente ci sarà Caponetti che sta veramente facendo vedere i sorci verdi agli avversari con la sua rapidità accompagnata anche da una buona tecnica. Lui e Morezzi sul punto di battuta di questo calcio di punizione quando sono 6 minuti trascorsi in questo secondo tempo. Morezzi tocca per Caponetti che va col destro, la deviazione e la sfera termina di pochissimo sul fondo, vicino al quarto gol alla Bacci Immobiliare. Va Morezzi, pallone dentro, proprio Caponetti a colpire, poi la sfera rimane lì, Caponetti ci prova col destro, alto, sopra traversa. Bacci che in questo secondo tempo sta legittimando la superiorità emersa nel primo col parziale chiuso 3-0. Ora sicuramente meglio la squadra ospite, soprattutto per quanto riguarda le idee nella metà campo avversaria. Morezzi va a guadagnarsi questa rimessa dal fondo con tutta la sua esperienza. Battuta da Tordella che va a cercare Colucci, il quale scivola. Eusepi scarica ancora su Borrelli, prova ad andare via il 4 che poi va da Martino. Martino prova a districarsi in mezzo a 3 avversari. Poi in verticale con l'esterno, Ponziani in anticipo. Cardinali, si prende qualche rischio attaccato da Moretti, poi scarica ancora su Ponziani che si allarga. A troppo perché il campo è finito, allora sarà rimessa laterale per il Footballate Roma Nord sul punto di battuta Mostarda che tocca all'indietro per Eusepi, il controllo, libera il destro, si oppone Gianluca Ponziani. Ancora Eusepi, fa partire il pallone sul sinistro sul secondo palo ed è un pallone rischiosissimo per la difesa della Bacci, non ci è arrivato per questioni di centimetri Moretti, poteva essere una grande opportunità. Mentre arriva anche la pioggia, la Stella Azzurra.
rimessa laterale ora. Borrelli di testa allontana, Tortosa prima di Caponetti, poi Eusepi, tocca su Mostarda. Natalucci, si fa vedere Tortosa che riceve, ha la possibilità di girarsi e di puntare l'avversario. Va l'1 contro 1 Tortosa, poi prova a mettere in verticale, prova a mettere in movimento Martino, sarà calcio d'angolo per il Football 8, pallone sul secondo palo, Morezzi è solo, può appoggiare col petto per Tordella che controlla e rimette in movimento proprio il numero 10, il quale va in verticale da Colucci che tocca centralmente. C'è l'1-2 che si chiude con Colucci che mette il pallone dietro dove Tortosa anticipa provvidenzialmente Morezzi, va ancora via Tortosa dall'altra parte del campo. Tortosa fa partire questo pallone verso il centro, è arrivato con i tempi sbagliati Moretti che non ha trovato l'impatto con la sfera. Eusepi in anticipo su Caponetti. Il tocco centrale per Borrelli, la conclusione addosso a Morezzi, poi Cardinali a memoria dall'altra parte per Caponetti che controlla, combatte con Eusepi, non arriva neanche il fischio dell'arbitro, tutto regolare con il numero 11 che viene fermato da Borrelli, poi Tortosa, va ancora Tortosa, fermato ancora dall'avversario che poi prova a mettere in movimento Caponetti, si allunga Travaglini che subisce anche un fallo da parte di Caponetti. Calcio di punizione con il numero 1 del Football 8 Roma Nord ancora a terra. Nella squadra di casa dovrebbe ritornare in campo tra pochi istanti anche Manelli, ce n'è tanto di bisogno del numero 9 per il Football 8 che ha ancora 15 minuti di gara per provare a riagganciare un risultato che al momento sembra al sicuro per Abacci Immobiliare. Eusepi su Tortosa, il sinistro di Tortosa non aveva un sufficiente angolo di tiro, ci ha provato comunque, pallone largo. Cardinali avanza palla al piede l'esterno basso che poi alza ancora la sfera verso il centro, Natalucci di testa, poi Mostarda per Moretti, tocca largo per Tortosa il quale va a prendersi questa sfera, centralmente serve Martino che controlla e calcia col destro e poi provvidenzialmente allontana Cardinali. Manelli torna in campo, abbandona il terreno di gioco Mostarda. Si fa vedere Martino, guadagna la rimessa laterale, la andrà a battere Moretti ancora sul 2. Moretti per Manelli che scarica su Eusepi, non ci pensa due volte e calcia, c'è la risposta da parte di Tordella. Moretti tocca per Martino, la deviazione di Cardinali, sarà corner per il Football 8 che è ora alla ricerca disperata del gol che potrebbe riaprire la gara, pallone verso il centro, l'uscita di Tordella sicura ad allontanare, possibilità di andare per Tombesi che si allunga la sfera, interviene Natalucci, ma Tombesi ancora in possesso del pallone, lo alza a cercare Caponetti, l'anticipo di Travaglini sul 9 della Bacci. Ci ha provato con un tacco improbabile Martino che ha perso la sfera, può andare Tombesi, dall'altra parte c'è Colucci, Tombesi prova invece la conclusione addosso a Eusepi, poi Tombesi alza un campanile senza senso regalando la rimessa laterale agli avversari. Manelli tocca su Eusepi, interviene Colucci che ripiega bene, è fresco, è entrato nel secondo tempo il 2 e può dare un supporto alla fase difensiva dei suoi compagni, va a guadagnarsi questa rimessa laterale e poi torna nella sua posizione Colucci. Rimessa battuta ma pallone già perso dalla Bacci, Manelli prova a calciare addosso un avversario però poi Ponziani rimedia in qualche modo, si combatte ora in quella zona del campo, c'è anche un uomo a terra ma è tutto regolare per il direttore di gara. Allora Tortosa mette verso il centro per Moretti che si gira e riesce a trovare il gol.
L'1-3 da parte del Footballate Roma Nord, lo realizza Moretti. Ce l'ha fatta ad andare in rete la squadra di casa, il gol è sicuramente meritato per quanto fatto vedere soprattutto nella prima parte del primo tempo. In questo secondo tempo un po' sottotono, comunque meglio la Bacci, indubbiamente. Ma è arrivato il gol del Footballate che ora può regalarci un finale più intenso di quello a cui eravamo pronti fino a qualche istante fa. Ponziani ora va via. Prova a mettere in movimento Colucci, ma Natalucci fa buona guardia. Il laterale battuta su Eusepi, gioca corto su Tortosa. Si sovrappone, viene servito Borrelli sull'out di destra, prova a liberare il destro, Tordella non trattiene e arriva Manelli che manca la rete per questione di centimetri, vicino al 2-3 al Footballate. Può riprendere il gioco dopo il time out. Ultima parte di gara qui alla Stella Azzurra tra Footballate Roma Nord e Bacci Immobiliare. Rimessa laterale per la squadra ospite, in vantaggio per 3-1. Tombesi tocca per Colucci che non riesce a tenerla in campo. Martino mette giù col petto, poi va via da un avversario e appoggia ancora su Natalucci che scambia con Borrelli. Martino centralmente prova a verticalizzare, ci riesce in qualche modo, Eusepi allarga per Tortosa che arriva dall'altra parte, chiude Ponziani in corner. Monumentale partita di Ponziani in fase difensiva. Tortosa sul secondo palo dove arriva Natalucci che ci prova, pallone che fa la barba al palo e finisce fuori, vicinissimo al gol ancora il Footballate. Tombesi, ma il gioco viene fermato ora, non abbiamo ben capito i motivi per cui è stato fermato il gioco. C'è un giallo per Marco Ponziani, autore del gol della serata, una mezza rovesciata veramente stupenda che ha aperto le marcature qui alla Stella Azzurra, dove la gara è giunta alle sue battute conclusive, 8 più eventuale recupero alla fine. Ma sono ancora tante le emozioni che potrebbero regalarci le due squadre in campo. Calcio d'angolo per il Footballate, sul punto di battuta c'è Martino, l'area è folta di uomini, pallone a cercare Manelli, Tordella allontana. Ancora Martino con le mani, va lunghissimo, il colpo di testa di Moretti che trova la doppietta personale, ma soprattutto riapre definitivamente la gara perché a 8 minuti dalla fine è 2 Footballate Roma Nord, 3 Bacci Immobiliare. Finale accesissimo ora alla Stella Azzurra, va via il numero 11 che calcia addosso a Travaglini che compie un miracolo e poi c'è la possibilità di andare ancora per Natalucci che mette in movimento sulla destra Martino, il quale calcia addosso ad un avversario e va a guadagnare questa rimessa laterale. Alza il pallone Tortosa, poi un colpo di testa, poi ancora Tombesi, Morezzi, Darpino, la rimessa con le mani è per Darpino che tocca su Marco,
compagno, pallone poi allontanato, c'è Morezzi ma interviene Tortosa, attenzione perché sono di più ora gli uomini del Football 8, Tortosa guadagna solo una rimessa laterale. Martino, pallone sul secondo palo, esce Tordella che la blocca. Cardinali sulla destra a campo, prova ad andare, rientra poi, Martino lo atterra ma è tutto regolare, non è regolare invece il secondo intervento da parte di Martino. Calcio di punizione dunque per la Bacci Immobiliare. Manelli invita l'avversario a velocizzare la ripresa del gioco, che viene ripreso in questo momento col pallone verso il centro per Marco Ponziani, il quale tocca col petto solo per un attimo senza riuscire a controllare la palla. Eusepi attaccato alle spalle, perde il controllo della sfera e regala la rimessa laterale agli avversari. Darpino sul punto di battuta, la tocca con la spalla Tombesi, pallone che finisce tra le braccia di Travaglini, il quale va da Tortosa, il quale serve Natalucci. Il controllo di Natalucci non è ottimo, mette in movimento comunque Moretti, in qualche modo Moretti prova ad andare via, ma su di lui c'è Cardinali a fare buona guardia. Natalucci con le mani verso Manelli, l'anticipo di Gianluca Ponziani che va a servire Marco Ponziani, possibilità di contropiede, pallone dentro proprio per Gianluca Ponziani, il quale manca il controllo. Poteva essere il gol del 4-2 e la seria definitiva ipoteca sulla gara. Manelli spara alla porta, controlla, poi non è precisissimo il tocco per Moretti che prova a girarsi nel tentativo di andare da solo contro due avversari. Quello che riesce a racimolare è solo una rimessa laterale. Martino lascia a Natalucci la battuta, riceve il 2 che avanza palla al piede, poi mette in verticale su Manelli che spalla alla porta, prova a girarsi, calcia addosso un avversario, poi arriva Natalucci che colpisce proprio il suo compagno di squadra, sarà rimessa dal fondo. Pallone in verticale, Ponziani la mette giù col petto, arriva Borrelli in anticipo, prova a combattere ancora Marco Ponziani ma alla meglio Borrelli che poi allarga sulla destra dove c'è Tortosa, il mancino prova ad andare sul suo piede, tocca per Martino che calcia addosso al suo compagno, allora possibilità di contropiede per la Bacci, c'è Tombesi dall'altra parte che la tiene in gioco, su di lui Natalucci che riesce a ribadire in rimessa laterale il cross dell'avversario. Ancora sulla sinistra Tombesi, rasoterra verso il centro, prova a girarsi il compagno che poi fa partire un traversone sul secondo palo, prova a tenerla viva Morezzi, non ce la fa, la sfera termina oltre la linea laterale del campo. Pallone lungo, Tortosa prova ad arrivarci, facile per Tordella bloccarla e guadagnare secondi preziosi. Pallone rigettato subito nella metà campo avversaria, Ponziani non ci può arrivare, Travaglini va a lungo, Morezzi è l'ultimo a colpire e dunque rimessa laterale in favore del Football 8. Se ne incarica Tortosa che batte all'indietro verso Eusepi, il controllo di Eusepi che per un attimo ha pensato alla conclusione, poi restituisce la sfera all'11 che fa partire un traversone respinto, pallone ancora sui suoi piedi, cerca nuovamente il cross, guadagna una rimessa laterale. No, perché è nera la rimessa con le mani secondo il direttore di gara. L'ultimo tocco è stato di Martino. A batterla c'è Darpino che va a lungo su ancora Ponziani, il quale tocca in fallo laterale, tutto regolare. Martino in verticale per Manelli che prova a girarsi, arriva in suo supporto Tortosa che poi scarica su Natalucci, corto per Martino, prova ad penetrare centralmente, serve Manelli, spalla alla porta, si gira, scarica per un compagno che calcia addosso alle maglie avversarie, si trattava del numero 10 Moretti. Eusepi, attenzione al tocco sbagliato, ci ha provato ad arrivare Caponetti ma non ce l'ha fatta, allora Martino può andare, prova la botta,
Pallone che termina non poco lontano dall'incrocio della porta difesa da Tordella. Va lungo con le mani il portiere della Bacci che prova a mettere in movimento Ponziani, il quale era scivolato in un primo momento e ha perso il tempo per arrivare su questa sfera. Ancora Andrea Eusepi verticalizza, D'Arpino ci mette il petto, poi Morezzi attaccato da un irruento Borrelli in questa circostanza. Calcio di punizione. 1 minuto alla fine della gara. Pallone lungo di Morezzi, la lascia sfilare Natalucci tenendosi la rimessa dal fondo. Proprio Natalucci ora va a battere lungo verso Manelli che combatte, mette giù col petto e calcia col sinistro andando vicino ai pali della porta difesa da Tordella. Tombesi controlla, non ha voglia di cercare il fondo, vuole tenere il pallone lì, gestire bene l'ultimo possesso, prova ad andare via ad Eusepi. C'è stato il fallo da parte del capitano del Football 8, sarà calcio di punizione per la Bacci Immobiliare che sta cercando in tutti i modi di evitare che la partita finisca come all'andata, quando il Football 8 in pieno recupero gli portò il risultato sul 3-3, cosa che gli uomini in maglia rossa sperano di poter riuscire a fare anche oggi. Pallone in verticale verso Andrea Eusepi che controlla, serve Moretti, il quale calcia addosso a un avversario però e guadagna solo una rimessa con le mani. No, è solo l'ultimo tocco. È di Moretti, l'ultimo tocco che non protesta, quindi probabilmente è consapevole di essere stato lui a toccare per ultimo. Ponziani ora va via Borrelli, attenzione, ritorna su di lui Borrelli però, poi è sbagliato il tocco verso Tortosa. Eusepi in anticipo, Martino combatte con un avversario, calcia verso la porta e il pallone che sfiora il palo e termina sul fondo. Stava per arrivare il 3-3 del Football 8. Tordella con le mani la lascia sfilare Natalucci che però non ha la possibilità di perdere tempo, allora va a riprendersi questa sfera, gioca verso Borrelli e arriva il triplice fischio da parte del direttore di gara. Finisce 3-2 per la Bacci Immobiliare qui alla Stella Azzurra, una gara bellissima, giocata a un ritmo molto alto e una vittoria fondamentale perché interrompe una striscia negativa di 5 turni, quindi arriva anche la prima vittoria in campionato nel 2016 per la Bacci Immobiliare.